Sometimes, when I make a great effort, I can remember her scent, the sweetness of her breath. Serena. A volte, sotto un grande sforzo, riesco a ricordare il suo profumo, la dolcezza del suo respiro. Serena. Con queste parole inizia il nostro viaggio. Il viaggio in questa avventura grafica. Mi chiamo Saladriel, vi do il benvenuto. E stiamo giocando a Serena. La foto è qua, magari potremmo dargli un'altra occhiata. Ehi, ma... perché? Serena? Why can't I see you more clearly? Why can't I even remember? Non riusciamo neanche a distinguere il suo viso in foto. Che cosa ci sta succedendo? This was taken on that crisp winter night at our mutual friend's hunting lodge. We came back indoors, laughing, giddy as teenagers. Questa foto fu presa in quella notte d'inverno a casa dei nostri amici di caccia. Rientrammo ridendo e scherzando come dei ragazzini. Mi chiedo... still can't understand. Even the features of her face feel hazy and distant, like remnants of a broken dream. Non riesco a capire. Anche i lineamenti del suo volto sembrano vaghi e distanti come i rimasugli di un sogno lontano. E mi chiedo che cosa ci sia successo. Beh, immaginiamo di esserci appena... private refuge. There must be something that reminds me of her. Da qualche parte in questo rifugio privato nostro deve esserci qualcosa che mi ricorda di lei. Beh, come inizio è piuttosto angosciante. Una persona che probabilmente amiamo alla follia, abbiamo amato, che è scomparsa e della quale non ci ricordiamo più nulla. E guardate qua. Il suo volto, quando la foto è appoggiata sul tavolo, e questo non credo che sia un errore. How is it possible that I can't remember her face? Mi manca così tanto, com'è possibile che non riesco a ricordare la sua faccia? Ecco, la sua faccia, e non credo che sia una svista dei programmatori. Vedete? Qua sembra intuibile e dettagliata almeno quanto la nostra, ma se prendiamo la foto, non si può vedere. I have to remember her face. Siamo ossessionati dal suo volto, da ricordarci com'è fatta. E dovremmo guardare intorno da qualche parte. Ok, vediamo un po'. Serena enjoyed spice in our life. I preferred it more bland. We were so different on some points. Ok, a Serena piaceva aggiungere delle spezie nella sua vita. A me piaceva più insipida, più... no, insipida è la parola sbagliata. Più naturale, più neutrale come gusto. E sotto alcuni aspetti eravamo molto diversi. You always put too much salt in, dear. Think about your pressure. Questo è un ricordo della sua voce. Metti sempre troppo sale nei piatti, caro. Pensa alla tua pressione. The furniture came with the cabin. Considering how off the beaten path this place is, that helped make up our mind. Ok, quindi sostanzialmente tutti le vetovaglie, i mobili i piatti, gli utensili della casa erano già inclusi nel prezzo, e visto quanto fosse difficile arrivarci, questo ci ha aiutati a decidere di prenderlo. Io non penso che le mie traduzioni saranno perfette, cerco di dare loro un senso il più possibile, guardando il contesto, e in base alle mie conoscenze di inglese, ok? Sometimes she would brush her leg against mine under the table when we were eating. A
curious, sensual thrill. Ogni tanto mi strofinava le sue gambe contro le mie sotto il tavolo mentre stavamo mangiando. Immagino mentre fossimo anche da soli a questo punto. Ed era un gioco. The table is worn but sturdy, just like our relationship was, or is. I just don't know anymore. Ok. Il tavolo è consumato e usato, ma è robusto, giusto come era la nostra relazione. O lo è? Non riesco a ricordare bene. Quindi sostanzialmente abbiamo un vuoto mentale, un blackout. Non riusciamo a ricordarci di lei e non riusciamo neanche a ricordarci se siamo ancora in relazione con lei, che fine abbia fatto. Oh santo cielo, questo è veramente inquietante. Sì, sì. Sì, adesso ci ricordiamo di lei. Our dining table. Quite modest, but if it ain't broke, don't fix it. Questo è il nostro tavolo da cucina e sul quale mangiavamo, è piuttosto modesto, ma se non è rotto, perché cambiarlo? Beh, ci sta. E credo che sia gioco fatto tutto di indizi e di... Oh. Quanti libri! So much wisdom and happiness in this bookcase. My life would have been much poorer without all this. Ok, molta saggezza e allegria in questa libreria. La mia vita sarebbe stata molto più povera senza tutto questo. Perhaps the smell of old books is intoxicating. What happens to wood pulp as it ages gives it that distinctive vanilla smell. Dice che l'odore dei vecchi libri è quasi intossicante. Quello che succede è la polpa di legno durante gli anni lo fa diventare, gli fa assumere quel profumo, quel vago profumo di vaniglia, è affascinante. I loved it when we took down one of my favorites and curled up on the bed to read together. The wind howled outside on cold winter nights. Ok, un bellissimo ricordo di quando prendevamo uno dei miei libri preferiti, andavamo a letto, ci coccolavamo leggendolo, e, mentre fuori soffiava il vento e faceva freddo. Bello, una bella immagine. Most of the books are mine, but all of hers are still here too. Ok, la maggior parte dei libri sono nostri, ma alcuni, ma tutti i suoi sono ancora qui. A lot of rarities and special editions here. Molte rarità, edizioni speciali. Va bene, ok. Guardiamo sotto. I didn't lend out my Necronomicon, did I? No. Of course not. Cosa? Il Necronomicon? Ok, non mi ha mica dato via il mio landout. Sì, dovrebbe essere... tirare fuori il Necronomicon, no. E poi dice... Most of the books are mine, but all of hers are still here too. Non so se sta citando una battuta dalla casa o da qualche film di Sam Raimi o se parla sul serio del Necronomicon. Special editions here. Comunque qua c'è un po' di tutto, ci sono dei libri di saggistica, dei romanzi. Va bene, ok. So many afternoons spent in this armchair. Così tanti pomeriggi spenti su questo. Come sit with me, I want to talk. And cuddle. Ok, spesi su... passati su questa poltrona. E ci ricordiamo della sua voce che dice vieni, siediti qua con me, voglio parlare e fare un po' di coccole. Damn this fallible memory of mine. E non ci ricordiamo di cosa stavamo... di cosa parlavamo con lei. The most comfortable spot in the cabin. Well, along with the bed, of course. D'altronde questo era il posto più comodo della... della baita, beh, assieme al letto.
è inquietante questo quadro. E non ci dice niente. Cioè, un'immagine così non ci dice niente. Non abbiamo nessun ricordo legato a questo quadro. Ok, continuiamo ad esplorare questa finestra. No? Qui. We had such a wonderful time dining in this cabin. Serena loved to experiment with her cooking. Ok, abbiamo passato dei bellissimi momenti a cenare in questa baita. E Serena amava sperimentare con la cucina. È una bella cosa. Sharing meals with a good red wine was one of the great pleasures in our relationship, especially in the intimacy of this cabin. Ok, condividere un pasto con del buon vino rosso era uno dei più grandi piaceri nella nostra relazione, specialmente nell'intimità di questa baita. Vediamo un po', qua non ci dice niente. Beh, facciamo un giro. Andiamo. Sì, sì. I have to remember. È un'ossessione proprio. Ok, vediamo se c'è qualcosa fuori. This window never got much attention. Then again, the view isn't nearly as spectacular. Priorities, right? Ok, non ci siamo mai presi molta cura di questa finestra, ma d'altronde la vista non era per niente spettacolare. Ci sono delle priorità, no? Immagino che. I guess it's covered with grease and grime from cooking, mostly. Ok, è sporca di fumo e grasso della cucina, della frittura, eccetera, eccetera. Per lo più. Non si vede fuori. Sarei curioso a questo punto di capire se c'è un mondo. Appunto. Non c'è niente fuori da questa finestra che io voglio vedere, in realtà. Tutto quello che mi interessa è dentro. Beh, a parte Serena. Something that she liked. No, la mente di questo personaggio mi sembra disturbata. Cioè, non può essere confinata in questa stanza, Serena. Non c'è? Che cosa ci è successo? I miss her so much. How is it possible that I can't remember her face? Ok, ok. Va bene, va bene, ma non capisco. Controllo solo una cosa e arrivo. Rieccomi. Non capisco, cioè i quadri non ci danno nessun ricordo. Ok, nessun dialogo, niente. Vediamo dalla porta allora. Sì. I have to remember her face. Ok, apriamo la porta. No, I don't want to leave right now. There's still something for me in here. Ok. I better stay in case Serena comes back. Ok, non, il nostro personaggio non vuole uscire. Ha delle priorità qua dentro. E poi, sempre casomai Serena dovesse tornare, lui è meglio che lui stia qua dentro. Ecco, quindi non usciamo. I veri amici stanno uno per l'altro attraverso ogni difficoltà. Perhaps in her dresser. Ah, sì, sì, adesso andiamo dal dresser. Dove mi vuole portare questo gioco? Ok. Something draws me to this trunk. Is it the memories locked within? Or something else? C'è qualcosa che mi attira in questa cassapanca. Sono le memorie racchiuse lì dentro o qualcos'altro? We use this trunk to store trinkets and papers, but I can't help thinking there's something of importance inside. Abbiamo usato questo sacca passapanca per metterci dentro cose, giornali, carta, ma non riesco a pensare che ci possa essere qualcosa di utile qua dentro. I want to, but not yet. Non riesco a smettere di pensare che ci sia qualcosa di importante dentro. Fa troppo male. Vorrei farlo, ma no, non ancora. Non siamo ancora pronti ad aprirlo? Cazzo che inquietante. Mi sto già immaginando Serena fatta a pezzi e rinchiusa lì dentro. Scusate. Vieni, amore. Con la pace nel tuo cuore.
I miss her so much. How is it possible that I can't remember her face? Stai zitto un attimo! Ok. Vieni, amore. Con la pace nel tuo cuore, disse Niam. Dagli occhi blu ghiaccio. Cavalca con me. Lascia la tua mortale guisa. Qui c'è una cavalcatura. I have to remember her face. Un maschio bianco neve. Vieni, Osin. Alla fiera dei miei giardini. Nella landa della gioventù. Perhaps in her dresser. Or something that she gioca, metti in scena la tua arte. Nostro sarà il ciclo dei giorni. Nostri il sole, il cielo. Nostre le vie del sole, del cielo e dei degli arcobaleni. Mi sembra una poesia di d'amore, di corteggiamento, presa probabilmente da un libro. Andiamo dal suo dresser, ok? Sì, sì. Ok. L'armadio. Large armoire for our admittedly Spartan needs. She uses most of it. Ok, un armadio abbastanza grande per i nostri bisogni spartani di quando eravamo qua dentro. Lei comunque lo usava quasi tutto. We all have our skeletons in the closet, but not Serena. She was perfect. Abbiamo tutti i nostri scheletri nell'armadio, ma non Serena. Lei era perfetta. I'm not sure why, but I don't feel like opening it. The sole thought of it drains what little energy I have left in me. Non sono sicuro del perché, ma non mi sento di aprirlo. Il solo pensiero mi prosciuga di quelle poche energie che mi sono rimaste. Santo cielo. Oh, un cassetto. E beh, dentro ci sono dei vestiti, ok. Questo cassetto qua. Altri vestiti. Questo cassetto qua. Dei maglioni. Deve fare freddo qua, ok. Ok. Oh, una Bibbia. She is fairly religious. Oh. Not me. I'm the cold and cynical bastard. I don't remember that ever being an issue between us. Lei è abbastanza religiosa. Non io. Io sono il freddo e cinico bastardo. Ma questo non mi sembra. Non mi ricordo che sia mai stato un problema tra noi due. She adored all things of nature. I remember her long walks out in the woods. Ok, a lei piaceva molto la natura e mi ricordo le sue lunghe passeggiate nei boschi. Ok, chiudiamo questa. Our refuge from the world. A place of warmth and passion. Il nostro rifugio dal mondo, un luogo di caldo, di calore e passione. Sometimes we joked we needed to be so far out in the woods because that's how our sex life was. Far out. Ogni tanto scherzavamo sul fatto dell'aver bisogno di essere fuori nei boschi, perché così era la nostra vita sessuale, fuori. Questo è il meglio che riesco a tradurre in questo momento. Came with the cabin, but the bedclothes we brought with us. A place like this needs some luxury, but without her. Ok, dicevo che i mobili erano compresi assieme al luogo, ma questo no, questo l'abbiamo portato su noi, un luogo, qualcosa di speciale, cioè un luogo come questo necessita di un po' di lusso per un posto speciale, immagino fosse il luogo nel quale giacere assieme. There are no monsters under the bed. I guess they're all in my head. Bravo, sì, non ci sono mostri al di sotto del letto, penso che siamo tutti nella mia testa. I feel too restless to sleep right now. Ok, no, non ho abbastanza sonno da poter dormire. Andiamo qua. Qui.
Unlike its sibling, this lamp would last for months. A differenza della sua sorella, questa lampada ha la capacità di resistere per dei mesi, qualunque cosa stia intendendo. Ok, qua ci sono delle riviste, non c'è. Ah, buon intenditore. She was special. Contraddictory. She didn't mind these. Actually, I think she was into them too. Ok, lei era molto speciale, contraddittoria a volte. Non le dava pensiero che io leggessi queste, anzi, molto probabilmente piacevano anche a lei. That looks interesting. You can always try it. Esatto, questa sembra una cosa interessante, possiamo provare a farla. I read it for the articles, of course. That one by the guy. That one about the thing. Io ovviamente lo leggevo per gli articoli. Sì, sì, ovvio. Needed some incentive to go check the mailbox from time to time. It's some way through the woods. E avevo bisogno di un po' di incentivo per andare a controllare la cassetta delle lettere ogni tanto. E erano i boschi. Something good left in this world. They still make covers like this. Erotic. Sì, c'è ancora qualcosa di buono in questo mondo se riescono a fare ancora delle copertine come queste, erotiche, non oscene. She's beautiful, but what's her obsession with dolphins? È bellissima, ma perché quell'ossessione per i delfini? It's some incentive to go check the mailbox from time to time. Ok, bene. It's some way through the woods. Ok. Questa finestra. It's a beautiful day. Though there's an unnatural calm surrounding the area. Ma va? È una bellissima giornata, ma c'è una calma innaturale che circonda la zona. I've always loved the hazy afternoon shades of this place. E mi sono sempre piaciute le ombre pomeridiane di questo luogo. Vediamo qua. Voglio guardarmi allo specchio. Non ci lascia guardare allo specchio! Non ci sta permettendo di guardarci allo specchio. I used it too, when shaving. È suo, ma lo usavo anch'io, radendomi. There's a strand of blonde hair in the comb. Abbiamo scoperto che Serena è bionda. C'è, ci sono dei capelli biondi nel pettine. Yes. Blonde hair like sun rays. I'm remembering. Ok. Che bella, che poetica questa frase. Sì. Capelli biondi come raggi di sole. Sto iniziando a ricordarmi. What's wrong with my memory? Did I have a stroke? Cosa è successo alla mia memoria? Ma mi ha preso un ictus. Ok, questa deve essere lei che si pettina. She also had a brush, but I can't see it anywhere. Nor some of her other personal items. Aveva anche una spazzola, ma non riesco a vederla qui intorno. Così come non riesco a vedere i suoi altri oggetti personali. Just a regular comb bought from a supermarket, new enough to still have all its teeth. È un normalissimo pettine comprato nuovo dal supermercato, abbastanza nuovo da avere ancora tutti i suoi denti. There's only an outhouse, and for some reason, whoever erected the rickety thing didn't think to include wall-to-wall mirrors. So, this came in handy. Ah, ok, sì, c'è soltanto una vecchia catapecchia e nessuno ha mai pensato di metterci degli specchi fronte e retro, sapete, quelli davanti e dietro per potersi vedere mentre ci si pettina sulla nuca. E questo faceva comodo per riuscire a farlo. E non ci permette di guardarci allo specchio. Should I dust for fingerprints? I might if I were in a detective story. Dovrei cercare delle impronte digitali lì sopra, potrei farlo se fossi in un romanzo detective. All these years, it permanently smells of her and her perfume. Ok, dopo tutti questi anni profuma costantemente di lei e dei suoi profumi. The last thing I need now is to see myself in the mirror. I must look awful. Ah, ce lo dice anche, l'ultima cosa della quale ho bisogno ora è di guardarmi allo specchio. Devo essere orribile. Vediamo qua dentro cosa c'è. Dearest, una nota. How do I say any of this? I like your way with words, but if I don't write this, I don't know what I'll do.
My life feels so unreal now, dreamlike, but wonderfully so. Let me try, even if clumsily. The hours I spent with you when we last met are precious to me. I was so lost such a short time ago. Everything seemed drained of color and feeling. I think we were meant to find each other, to bring meaning to our lives again, make sense of the confusion shrouding both of us. When we stepped into the crystal silence of the snowy woods, away from the chatter of the guests, all nature seemed expectant, as if holding its breath, witnessing a rare moment of something infinitely better than what life in the ordinary run of things has to offer. Do you remember how the light crust of the snow glittered in the reflected light of the country house? How the copse of trees in which we walked was haloed with a magical aura? I felt the chill of the night air, and you opened your coat and enfolded me in your arms, and we hugged tight, sharing the warmth, sharing the only thing any of us have to share on this earth when you think about it. Wow, penso che sia una lettera di addio questa. Carissimo. Come dire tutte queste cose? Mi manca la tua capacità con le parole, ma se non lo scrivo, non lo scrivo adesso, non so quando lo farò. La mia vita sembra così surreale adesso, quasi un sogno, ma nella maniera più buona, più bella. Lasciami provare, anche se in maniera sì, un po' come sto facendo io adesso, in maniera un po' goffa, ecco. Le ore che ho speso con te, quando ci siamo visti per l'ultima volta, mi sono preziose. Ero così persa così poco tempo fa. Tutto sembrava privo di colore e di sensazioni e di emozione. Io penso che noi fossimo destinati a trovarci l'un l'altro, a dare significato alle nostre vite, a dare nuovamente significato alle nostre vite e a trovare un senso attraverso la confusione che ci avvolgeva. Quando abbiamo messo piede nel cristallino silenzio, meno male che non se la cava bene con le parole questa, eh? Quando abbiamo messo piede nel cristallino silenzio dei boschi innevati, lontano dal chiacchiericcio degli ospiti, tutta la natura sembrava come in attesa, come se stesse trattenendo il suo respiro, testimone di un raro momento, di qualcosa di infinitamente bello, di più infinitamente bello di quanto la vita, nell'ordinario scorrere delle cose, ha da offrire. Ti ricordi come la leggera crosta della neve rifletteva la luce della casetta? Come le chiome degli alberi attraverso le quali stavamo camminando fosse come avvolta da un'aura magica. Io sentì il freddo della notte e tu aprissi il tuo cappotto e mi avvolsi tra le tue braccia e ci stringemmo stretti, ci abbracciamo stretti, condividendo il calore, condividendo l'unica cosa ciascuno di noi due aveva da condividere su questa terra, se ci pensi bene. Wow, meno male che non so scrivere. And then you toppled us on the snow, you devil. We laughed and rolled around, my head already spinning from the wine and crisp pure night air and the stillness all around. We lay back and I gasped when I realized what I was seeing. The luminous starscape, like a vast velvet cloth sprinkled with powdered sugar, like it can only be seen in the countryside. I had tears in my eyes when I turned to you and we kissed, and it felt like the only moment in all of time, or outside time, and ours was the only spark that could ignite the universe.
You gave me these moments. You complete me in ways I never knew to dream of. Let me be the one who makes sense of the confusion whenever you feel lost again. We can make our own world against the rest of the world if need be. Together we can silence all the demons, heal all the wounds. I love you. In eternity yours, Serena. È commovente. E quindi tu ci rivoltasti nella neve, ci facessi cadere nella neve. Tu, diavoletto. Ridemmo e ci rotolammo intorno. La mia testa stava già girando dal vino che avevo bevuto, e a causa della sottile, pura, frizzante aria notturna e dal silenzio, dalla quiete tutto intorno, ci adagiamo sulla schiena e trattenni un respiro quando capii che quello che stavo vedendo erano il luminoso cielo stellato come un vasto telo di velluto cosparso di polvere di zucchero. Che poetica questa immagine, come può essere visto soltanto dalla campagna. Avevo le lacrime agli occhi quando mi girai verso di te e ci baciammo, e lo percepì come l'unico momento in tutto il tempo o fuori dal tempo, e il nostro è come se la nostra fosse l'unica scintilla che potesse infiammare l'universo. Tu mi desti questi momenti, tu mi completi in modi che io non potevo neanche immaginare, neanche sognare. Lascia che io sia colei che dà senso alla confusione ogni volta che tu ti senti perso di nuovo. Noi possiamo crearci il nostro mondo. Il nostro mondo a parte da tutto il resto del mondo, se ce n'è bisogno. Assieme noi possiamo mettere a tacere tutti i demoni, guarire tutte le ferite. Io ti amo. Tua per sempre, Serena. It's been so long since I said her name out loud. I think that's the moment I fell in love with her, when she told me the soothing sound of her name. È passato così tanto da quando io ho pronunciato il suo nome ad alta voce. Penso che sia stato... So glad to meet you. My name is Serena. Quello è il momento in cui mi sono innamorato di lei. Il momento in cui ha pronunciato il suo nome. Piacere di conoscerti. Il mio nome è Serena. Questo è il momento. Mamma mia. E questo ticchettio di orologio... My heart is racing. I can't help but feel there is something I have to do. Ok, il mio cuore sta impazzendo. Non riesco a smettere di pensare che c'è qualcosa che devo fare. Magari soffriamo soltanto di amnesia e lei è uscita un attimino a fare le spese. O a fare una passeggiata nel bosco. Magari soffriamo di memorie, di perdite di memoria. These keys are for the cabin and the car. Ok, queste sono le chiavi della casupola e della macchina. If the keys are here, does she have her spare? Ma se le chiavi sono qua? Lei ne ha una copia sua? Probably stay here in case she doesn't. Did she even have her own spare? Dovrei stare qui nel caso lei non le abbia. Ma ce l'ha una sua copia? Also have a key for the outhouse, but can't be bothered to keep it anywhere other than under that rock next to the thing. No one comes here anyway.
Abbiamo anche le chiavi per... Ah, penso che sia la latrina. Ma non... non ci siamo mai preoccupati di nascondere in un posto che sia diverso da quella pietra vicino all'ingresso. Tanto non viene mai nessuno We qua. did have a night prowler once who left a mark inside the outhouse, but we rarely lock it anyway. I never noticed it before, but there's some rust on the ring. Should get a new one. Non ci avevo mai fatto caso prima, ma c'è della ruggine sull'anello delle chiavi. Devo We prenderne uno also have a nuovo. key for the outhouse, but can't be bothered to keep it anywhere other than under that rock most of the time. E qua cosa No c'è? one comes here anyway. They prevent my blood pressure from skyrocketing. Doctor's orders. And Serena's. Ok, queste pastiglie mi controllano la pressione, mi impediscono di partire a razzo. Ordini del dottore e di Serena. Ok. I'm generally not fond of taking medication. I find it hard to believe ingesting a few chemicals will do me much good in the long run. Ok, non sono mai stato un grande fan del prendere delle medicine. Trovo difficile credere che ingerire qualche cosa chimica possa farmi del bene a lungo andare. Beh, non riesco a dargli torto, ma... Don't forget your pill, hon. I know you'd rather not, but you know it's for the best. Ok, non ti dimenticare le pillole, zucchero. Lo so che preferisti di no, ma lo sai che è per il tuo bene. Beta blockers. I have high blood pressure. Ok, va bene, sono pillole per la pressione alta, l'abbiamo capito. Ok, questi li abbiamo visti, vero? Sì, li abbiamo controllati. Non ci sappiamo guardare, non ci possiamo guardare allo specchio. E adesso? Santo cielo. Ho controllato tutto. The Lara. clock is a trophy from our flea market adventures. Chalk this particular purchase up to every cabin needs one. Ok, è un nostro trofeo del marchettino delle pulci. Ci siamo convinti a Where comprarlo is she? dicendo: dov'è lei? Dicendo: vabbè, ogni baita ne ha bisogno di Chicken uno di begins to questi. feel homey after a while. The first night was a nightmare, though. Ok, il tic-tac diventa usuale dopo un po'. La prima notte comunque è stato un incubo. Time never mattered much to us while we were hiding from the rest of the world here. As long as we were together and happy. Ok, nonostante questo, il tempo non ha mai significato molto per noi quando ci nascondevamo qua dal resto del mondo. Questo fino a che siamo assieme e felici. Ok, ma io voglio capire che diamine. Adesso voglio aprire. Oh, uno scacciasogni. Ok, adesso voglio aprire questo. Maybe later. There's nothing of interest inside the closet anyway. Magari dopo non c'è niente di interessante lì dentro, comunque. Però, ok. She made this with her own hands. She was really good. Ha fatto questo tappeto lei, Serena, con le sue stesse mani. Era veramente Look in what I gamba. made, hun, in case we ever need to sweep something under the carpet. Guarda cosa ho fatto, tesoro. Nel caso dovessimo scopare qualcosa sotto See the il pattern of tappeto. yellow squares? It's from this rug I remembered from my nursery. I must have been like 3 or 4, but it always stuck with me. Vedi quel pattern giallo? È lo stesso che c'era sul tappeto nel mio nursery, cos'è? Nell'asilo nido. Avevo solo 4, 3 o 4 anni, ma mi è sempre rimasto in testa. No trap door under there, just more creaky floor. Ok, non c'è nessuna botola lì sotto, soltanto dell'altro pavimento scricchiolante. E allora? Cioè, ciccio! I don't sleep well without Serena next to me. Both a blessing and a curse, I suppose. Ok, non dormo molto bene senza Serena vicino a me, sia una benedizione che una maledizione, credo. A questo punto vorrei sapere che diamine sta succedendo qui. Vediamo se siamo pronti a guardare qui dentro. We found this trunk at a flea market, big Sì, enough for bravo. a lifetime of mementos. Ok, abbiamo trovato anche questo mercatino delle pulci, che è grande, abbastanza però.
una vita di ricordi. We had guns, so we never had any, even out here. But this would have been a good place to keep one, since it can be locked. Ok, non abbiamo mai avuto delle armi, anche se sarebbe potuto essere utile in un posto come questo. Se ne avessimo avute, comunque sarebbe stato il posto ideale dove nasconderlo, visto che può essere chiuso a chiave. We used to love rummaging around those in our big enough for a lifetime of we hated guns, so we never had any, even out here. Non riesco a capire. A good place to keep one, since it can be locked. I could tell plenty of stories about this table. To be honest, I'm surprised it's still in one piece. Potrei raccontarvi molte cose su questo tavolo, ad essere onesto mi sembra strano che sia ancora tutto intero. Se la tira un po' il ragazzo, ma è a questo punto? Che diamine? The dining table was well worn even when we acquired the cabin. You could tell from its appearance that it had been the centerpiece of many happy occasions. And there were many more to come. Ok, beh, era già piuttosto usato fino a quando abbiamo acquistato la baita. Potevi già capire che era stato al centro dell'attenzione in molte occasioni speciali, e lo sarebbe stato ancora. Our dining table. Quite modest, but if it ain't broke, don't fix it. Non capisco. Cioè, qua sotto cosa c'è? Niente. I can make out nothing through this window. Non me ne frega niente di guardare fuori da questa finestra, ma ragazzo, cioè... Allora? Truth be told, not all the cooking she did was a resounding success. We agreed to never attempt doing ravioli again. Ad essere onesti, però, non tutte le cose che cucinava lei erano un successo. Ad esempio, eravamo d'accordo sul fatto che non avremmo mai più provato a fare i ravioli. Sì, ho capito, però... Adesso, tutto questo parlare, questo bla bla, questa atmosfera carina, e poi? Cioè... Che diamine? Deve esserci qualcosa. No. It's deep into summer, so there's a few hours left until it gets dark. Sì, è stata inoltrata, manca poco che faccia buio. In other circumstances this would have been the perfect afternoon. There's a crack in this window from a tantrum she threw some time ago. It wasn't the only thing she threw. Not exactly perfect soundproofing. The sunlight can be confusing, oppressive, as if pregnant with some ill omen. Where's the stress finally catching up with me? Ok, la luce del sole può essere può confondere, può essere oppressiva. O forse è solo lo stress che finalmente mi sta raggiungendo. Right here. In other circumstances, this would have been the perfect afternoon for us. Cosa diamine? Non